Cominciamo subito a giocare con un gioco che ha a che fare con la musica dal vivo. Avete già sentito accompagnare l'ingresso delle coppie dalla nostra band, la band che ha vinto come band più brava per accompagnare gli sposi all'altare, sono i Banda Larga! Banda Larga poi ballerai, canterai!